fragoroso tuffo di una cascata, le colline digradanti al piano, gli alberi, le erbe, un ponte e la pianura che diventa sempre più ampia e l'uomo. I campi, le case dell'uomo, sino al grande incontro. Fiume trova la via sbarrata e si getta sull'ostacolo di forza. Ed è questo che gli chiede la città, la forza. Erbe, cespugli, rami d'albero, canne divelte dalle rive arrivano sul filo della corrente, strappati alle vallate lontane, e fanno mucchio contro le griglie della centrale elettrica che devono essere liberate. Così, quando il fiume è in piena e trascina roba in maggior copia, la povera gente accorre qui a fare legno. Il fiume l'ha raccolta e trasportata per loro, forte e generoso. Forte il fiume e bisogna imbrigliarlo, domarlo. Lungo gli argini il lavoro è continuo, perché il fiume è ribelle. Costretto dall'uomo a muovere le turbine, scava e sconvolge il fondo, scalzerebbe i ponti. L'uomo deve intervenire. È generoso il fiume e porta in dono alla città materie umili ma preziose, come la sabbia. L'argilla, la terra buona per fare il mattone col quale da secoli l'uomo costruisce la sua casa.
In piccoli cantieri si provvede alla costruzione dei barconi, delle chiatte, dei pontoni necessari al lavoro sul fiume. Qualcuno lancia un amo, getta una rete. Se non pesca nulla, poco importa. È bello andare sul fiume, ove l'aria sembra farsi più dolce. E al fiume finiscono le passeggiate senza meta dei vagabondi. Lungo il fiume vanno gli innamorati. Sulle rive del fiume sosta volentieri l'uomo affaticato, perché il fiume porta con sé, sulle sue acque, come un ricordo dei monti da cui nasce, delle valli verdi, delle ampie e luminose pianure, e di queste cose parla agli uomini, suscitando sogni, calmando forse qualche affanno, e parla loro del tempo, indifferente ed eterno, come il trascorrere delle sue acque.